Rongina, buongiorno. Buongiorno e saluto, con te. Sapete se il marito mi si è scetato? Mi ha fatto preparare i fiori in coppa a fuoco stamattina e ancora sa da sosurare in dolietta. E datele una voce, può darsi che sesso su. Ne, il tamien sangue. Che vai trovando, maledì? Ti vuoi sostere, sì o no? Ha nato poco, sono mezzi urne. E palloso no, che rimane ne sono nato. Avete inteso come mi risponde? E ci volete fare un po' di pazienza. Ne sto tenendo tante pazienza, Rongina mia. Io poverella, che questo punto che sto, che va che vorrei una raggia imbrugliata per mangiare e io non so fare passare manco per capo. A faticare non lo sono, ma a fare figlio pare che fa pure lo straordinario. Aggi, addo, fosse o cielo. Chissà come è capitata sta combinazione. Kill per mettere una mosca e stagna vicino a una caffetteria, ci mette mezza giornata, figuratevi po'. Ma perché quando volta ci mise in mosche e stagna vicino alla caffetteria tu ci ha messo mezza giornata? Io ti ho fatto saldatura autogene senza ci mettere manco lo spirito di sale. E si sono cauto oggi, lo spirito di sale non ci vuole l'ossigeno. Fatta zitto tu, fuoco a parlare se lo sai fare, non parli di meccanica. Ha parlato capo reparto dell'arsenale, non stagnare arrozzuto, parli di meccanica. Fambres, mettete a fatica. E i fieri si stanno squagliando un po' a fuoco. È meglio che si squagliano loro che mi squagli poso d'ora a faticare. Il lavoro nobilita l'uomo. E la fatica, le per la colla. Io me ne poco si stata da levatrice. Sì, signore, ma era pure l'analisi delle linee. Dice che tengono poco d'alluminio in do sangue. E ti avrai mangiato qualche caffetteria a coppa o bancone. Si dice arbominio, no alluminio. Magari ti voglio sapere quando partorisci. Ha detto che ci vanno perlomeno una taricina di urne. E come può essere che conto che porti avesse avuto già sgravato questo ora? E che ne sai tu? Non sai che sono con marito, lo sai tu. Ma io me ne vaga per una regola. È fatta la regola in quella patata. E a così va che pigliò il premio a Londra. E ti sei deciso, a figlio ospitale. Ma che i soldi non tengo, eh? La levatrice non la posso chiamare. Ospedale non ci va, che è meglio che tu mettere in te cervello. Io voglio partorire a casa mia, in te pezzi meglio. E fa come vuoi tu. Quando io un momento mi darai una voce. Per muovere la rinda e mi a cucinare che mi ne fame, va? A questo va favorito, va strafugare solamente il vero me. Ma io la faccio venuto, sa. Appena mi capita l'occasione, mi faccio la mappatella e me ne vaca. Io ho già passato 9 anni con questa femmina. Ma come che nessuno dramma avere. Nessuna circolare destra o sinistra mi potesse fare piacere e la ranascima tu. E poi si arriva peggio, ci rifornissoria sta presa. No, sarà la salvazione mia. E perché? E perché che la trovano sa di ospedale? E facile che la venene loro stesso, la tinta, sgrava. E mi riesco a fare mia. Ma avrete chiesto che va pensando? Io va che piglio il sale, ma venga. Accorta a te. Cammina sotto a sotto muro. Non c'è pericolo, sa, muore con fiate e gravuna. Eppure lo sapevo, miracolo. A proposito dei figli, sento una puzza bruciata. Vuoi vedere che sei squagliata la caffetteria con il caffè con un po' fuoco? E a così sarà, permettete. E ma ce ne vanno mosche e stagni vicini. Chi sono pazzi, marito e moglie. Madonna, aiutatemi, mannaggia, Che è stato con te? È caduto un piazza e cornicione a coppa in palazzo, mi è giunto in capo. Chiamatemi a marito, facetemi portare ospedale. Carlo, esce caffè. Che è stato, ne? Che è successo? Mogliare ti sei sciaccato, accompagno l'ospedale. Sei sciaccato? Sta andando, mi hai fatto la razza. Ha sparagnate i soldi alla levatrice. Ospedale! Andiamo ospedale, ospedale!